E' nato il Siamango, E' nato un Siamango! E' come l'elefante! Doppia T come tigre tapiro, O come orango, R come il maceronte e D come estinzione. Ettore, il principe della giungla che con il suo nome si fa portavoce degli animali a rischio. Tifa la natura, vota Ettore. E poi io l'ho visto, è un po' bruttino. Assomiglia a Vetti. Per votare Ettore. E ti, per noi. Fai un like su questo video. E se vuoi un voto doppio, fai come noi. Posta una foto con questo cartello.